Nella lettera che ti scrivo con la penna del mio cuore c'è il mio offrire senza poi volere il mio ritornare senza prima partire c'è il tempo che non vuol passare della nostalgia in tessuta di malinconia. Nella lettera che ti scrivo con le dita ormai di gelo c'è tutta l'impotenza della mia furia raccolta nella storia semplice dei miei giorni. C'è il buon morio discreto del mio addio. Io aspetto e tu non torni.